Passato, passato, di passato, nel presente, dal futuro, arroccato, addolorato, arrotato, burlato, buscato, beffeggiato, codarto, corbellato, contrito, difeso, dilazionato, disossato, emarginato, esiliato, eluso, frantumato, fiaccato, febbrile, gracile, gabbato, gracidante, indugiato, inglobato, invalidato, lacerato, limato, lenito, mentito, martoriato, macerato, nettato, nutrito, negato, obliterato, ossequiato, offeso, pregato, piegato, pressato, quotato, quantificato, quintessenziato, rincorso, ricusato, revocato, scavato, sacrificato, soppesato, turlupinato, tormentato, tritato, umiliato, usurato, unto, vagheggiato, vivificato, vomitato, zittito, zic-zaccato, zavorrato, passato, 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 di passato, nel presente, dal futuro.